Girl of the Rain nella strettissima calda favorita. Partiti! Allo seccate Catboss, all'esterno Anni Stedda, Girl of the Rain, Samba du Brasil, Lalla Coletta, Volami nel Cuore e Pearl of Money. In vantaggio lungo la corda Catboss, davanti a Lalla Coletta, Volami nel Cuore, Pearl of Money, Anni Stedda, Girl of the Rain, e all'interno è Volami nel Cuore, all'esterno Girl of the Rain, a centro pista Pearl of Money, seguo Samba du Brasil, Anni Stedda, Lalla Coletta e Catboss. E in leggero vantaggio Girl of the Rain davanti a Anni Stedda, Samba du Brasil e Catboss. Si stacca Girl of the Rain davanti ad Anni Stedda e Samba du Brasil. Facilissima affermazione per il numero tre, Girl of the Rain, apre la serie di vincitori Cristian De Muro. Bella la prestazione di Anni Stedda che conclude al secondo posto, anche impegnando la vincitrice. Andiamo in studio. Grazie a tutti.